Amici del Senza Fretta, portate pazienza per questo dolce rumore che sentite, ma la grande protagonista di questa escursione si prende anche questo spazio. È la cascata della Froda, è una cascata meravigliosa. In questo momento diciamo che non è nella sua veste migliore, perché siamo in reduci da un grande periodo siccitoso, ma appena inizia a piovere questa cascata si ingrossa. Quindi se avrete la fortuna di venire qui, se vi lasciate accompagnare dal sottoscritto a questa che si chiamerà più o meno Santa Veronica e la cascata della Froda, una bella escursione mai troppo difficile alla scoperta di questi borghi, sicuramente fra i meno conosciuti e meno chiacchierati del Verbano. Stiamo parlando della bellissima Caldè, stiamo parlando di alcune frazioni come Nasca, come Sarigo, che attraverseremo, frazioni tranquillissime che però ci regaleranno sicuramente momenti di grande bellezza, ma soprattutto insomma questa cascata con questo salto, pensate, di ben 70 metri riesce veramente a regalare grandissime emozioni. Più o meno ho detto 12 saranno i chilometri di sviluppo, circa 500 i metri di dislivello, devo ancora fare i miei conteggi finali, ma insomma un'escursione che si adatta a quasi tutti, è poco più di una passeggiata. Sicuramente per chi vuole fare quel saltino in più dalla passeggiata è un banco di prova, quindi consiglio a tutti coloro che vogliono così approcciare nel modo giusto al fantastico mondo dell'escursionismo di iscrivervi a questa bella passeggiata. Che poi che dire, bella gente è sempre assicurata. Quando arriveremo a Caldè già la mattina vediamo se riusciamo a far aprire anche un bar magari un poco prima per fare una bella colazione, insomma scialli scialli come piace dire a me, una bella domenica magari passata in tranquillità e perché no magari con l'arrivo anche di nuove amicizie. Se volete altre informazioni su questa bella escursione scrivetemi i numeri che vedete qui sotto, WhatsApp è lo strumento che preferisco per tenermi in contatto con voi. Intanto io vi aspetto qui alla cascata della Froda. Ciao!